L'allevamento del bacco da seta torna ad essere una realtà dell'agricoltura trevigiana. Il segnale più confortante per la rinascita di questo antico mestiere è stata la costituzione, lo scorso febbraio, dell'Associazione Italiana Gelsi Bachicoltura Onlus, con sede a Mestre, il cui primo passo è stato l'organizzazione del primo corso di bachicoltore, che si svolgerà nella sede provinciale di Coldiretti Treviso. La notizia è che le adesioni al corso, provenienti da tutta Italia, sono state superiori a qualsiasi aspettativa. Noi pensavamo fino a 20 partecipanti, invece abbiamo avuto 54 domande che purtroppo, essendoci anche una parte pratica, abbiamo dovuto fermarci a 40 e probabilmente a breve faremo un ulteriore altro corso. Di 40 iscrizioni che abbiamo accettato, un 60% sono veneti, però poi abbiamo dal Friuli, dall'Emilia Romagna, dal Piemonte e addirittura una veterinaria dell'Università di Veterinaria di Messina. Una riscoperta che di trevigiano ha molto, come le radici di questa tradizione, che ha avuto proprio a Treviso la sede della primissima Associazione Italiana Bachicoltori, fondata nel 1948 per essere il centro di un'attività che in tutto il Veneto all'epoca coinvolgeva circa 40.000 aziende agricole. Una multifunzionalità che nasce da una tradizione antichissima che vede il nostro territorio all'avanguardia prima e oggi nella sua riscoperta. È ovviamente un'attività in questo momento di nicchia che però sta aprendo grandi prospettive sempre sulla scia del Made in Italy, del vero Made in Italy, compreso anche quindi la lavorazione del bacco da seta. Quando siamo stati all'Expo abbiamo presentato il valore che poteva essere legato alla riscoperta della Gelsi Bachicoltura. Avevamo intuito che effettivamente l'interesse era generalizzato. Ora resta da costruire in maniera più corposa la filiera proprio per dare anche una risposta economica a questi imprenditori che stanno affacciando a questa attività. Dall'intuizione per questo rinnovato interesse alla volontà di fare ora della Gelsi Bachicoltura un'altra eccellenza del Made in Italy. I presupposti non mancano, nemmeno le idee innovative, grazie alla scoperta di nuove applicazioni che aprono gli orizzonti della bachicoltura del futuro. Con le ultime novità sull'utilizzo non solamente del bozzolo ma anche della crisalide stessa, si stanno aprendo delle nuove possibilità, esempio nella industria della cosmesi e nella industria farmaceutica. Ecco perché il bacco da seta può riavere un futuro e che lo chiamiamo la rinascita della seta italiana.